Sei molto e più Sei, tu sei Combattete per il lucente, signore! Ti voglio nemo la terra di mezzo Grazie a tutti Io sono il Signore dell'Anello Grazie a tutti Sarai mio schiavo Per tutta l'eternità Tu sei mio Non posso permetterlo Io ti libero Che la morte ti dia pace Tu non avevi diritto di concedergli la morte E tu non avevi diritto di renderlo schiavo Ha fatto più di questo Hai spezzato la presa di Sauron Tu lo hai dominato E presto dominerò anche Sauron I suoi eserciti saranno miei Noi dobbiamo distruggere Sauron Sauron non può essere distrutto Celebrimbor ha ragione Per quanto combattiamo il male ritorna ogni volta Talion possiamo finirla qui Dobbiamo assicurarci Che a Mordor torni la luce Non le tenebre Io non scambierò Un oscuro Signore con un altro Non è per questo che ho combattuto finora Ma tu non sei l'unico a combattere No, non lo è affatto Qui non si tratta della tua vendetta o della mia Si tratta di riportare l'ordine a Mordor e a tutta la terra di mezzo Per questo hai combattuto Sei solo una pedina In mezzo a tante Galadriel ti ha mandato qui per un motivo Lottando insieme Possiamo mettere in ginocchio Sauron E terminare ciò che è iniziato Tanto tempo fa Sottocchio Sottocchio Un cosiddetto Sottocchio Sottocchio Questa è una capa Sottocchio Per questo Per questo Per questo Ma Sottocchio Cosa I nostri sacrifici non saranno vani. Questo è l'unico modo. Questo è l'unico modo. Guarda il futuro che hai creato. Un lucente signore invece di uno oscuro. Patetico umano. Ti ho aperto gli occhi eppure tu ancora non vedi. Mi hai mostrato un fato che non potevo cambiare. Ti stai sbagliando. Quando avete forgiato un nuovo anello, ho visto che sarebbe successo. Vi ho visti combattere contro Sauron in cima a Barad-dûr. E vincere. Ho visto Sauron deposto e il lucente signore alzarsi al suo posto. Gli eserciti di Mordor marciare sotto il suo stendardo e la terra di mezzo schiacciata sotto il suo tallone. Quello è il futuro contro cui ho lottato. Il futuro che hai impedito. Perché hai visto Kelly Brimbor per ciò che era. No. La tua guerra non è ancora finita, Talion. Che ci sia un oscuro, un lucente signore a regnare su Barad-dûr. L'equilibrio dei poteri va mantenuto. O tutta la terra di mezzo cadrà. Minas Morgul. Sì. Da lì possiamo tenere a Bada Mordor. Come? Ormai l'anello è perduto. Te l'ho già chiesto. Quanto sei disposto a sacrificare? Apri gli occhi, Talion. Apri gli occhi. запri l'anello. Finché ci sarà vita in me sarò io A controllare il mio destino